Per essere nero è abbastanza sbiadito, teso più al grigio, ma gli esperti dicono di non fidarsi se il grande esodo da bollino nero del primo weekend di agosto si è rivelato tutto sommato tranquillo rispetto all'assalto che era stato previsto. Il fine settimana è lungo, le prenotazioni al mare o in montagna ci sono tutte e quindi la gente si dovrà pur mettere in macchina. Ecco, quest'anno fino a metà sabato le partenze possono definirsi intelligenti. Fra mezzanotte e mezzogiorno sono transitati in A4 64.000 veicoli, praticamente 5.000 ogni ora, e il sistema è retto. Dottoressa, come definiamo la situazione fino a questo momento? In questo momento il traffico è particolarmente sostenuto, ma in linea con il sabato di esodo dell'inizio agosto, ma al momento non si registrano criticità. Quando c'è bollino nero comunque ci vuole maggiore attenzione. Che consigli si può dare agli automobilisti? Ma sicuramente prima di mettersi in viaggio avere certezza che l'auto è a posto e non farsi mancare l'acqua se ci sono a bordo bambini, e poi tanta attenzione al rispetto dei limiti di velocità, delle distanze di sicurezza e soprattutto ogni tanto una pausa per potersi riposare, perché aiuta poi a concentrarsi meglio nel riprendere il viaggio. La centrale operativa della CAV a Villabona di Marghera fino a 10 anni fa, prima del passante di Mestre, era al centro degli ingorghi che si generavano lungo la tangenziale mesterina. Ora invece gestisce il deflusso momentaneo nei momenti di massimo picco veicolare dei mezzi che vengono deviati lungo tangenziale e A27 per rientrare in A4 dopo Portogruaro, dividendo meglio così chi è diretto alle spiagge veneziane dai turisti diretti in Croazia. Noi abbiamo storicamente 3 sabati di esodo, e in questi 3 sabati di esodo noi siamo pronti per fronteggiare anche le emergenze che di volta in volta, a seconda della necessità, mettiamo in atto per fluidificare la circolazione o per mettere in atto delle deviazioni su percorsi autostradali alternativi su richiesta di altre concessionarie, come abbiamo fatto negli anni scorsi. La protezione civile è comunque allertata e dei buoni consigli a chi guida c'è anche quello di fare soste per allentare la tensione alla guida. Chi viaggiando voglia bersi un caffè fra la mezzanotte e le 5 del mattino nell'area di servizio di Rino di Dolo se lo troverà offerto dalla concessionaria CAV all'interno di un progetto più ampio chiamato Guida Sicura.